hanno annullato come cani. E mi hanno detto che avevo peli bianchi sulla barba prima ancora che mi spuntassero quelli neri. Rispondere sì e no a tutto quel che dicevo. Dire sì e no insieme non è corretto. Quando è venuta la pioggia a bagnarmi e il vento a farmi battere i denti, quando il tuono si è rifiutato di tacere al mio comando, allora li ho scoperti, allora li ho smascherati. Mi hanno detto che io ero tutto. È una menzogna! Sono un re, sicuro, un re da capo a piedi, quando fisso il suo titolo trema. A quello faccio grazia della vita. Qual era la tua colpa? Adulterio? Non sarai giustiziato a morire per via d'un adulterio, mai. Prosperi dunque la copulazione! Guardate quella dama smorfiosetta, che pare avere tra le cosce una faccia di ghiaccio, e biascica virtù e scuote il capo alla menzione stessa del piacere. Nemmeno la puzzola dello stallone ingrassato ci danno sotto con l'appetito più sfrenato di lei. Dalla cinta in giù sono tutte centaure, benché sopra siano donne. I dei hanno il retaggio solo fino alla cintola, quel che sta sotto appartiene tutto ai demoni. E lì l'inferno, lì le tenebre, lì il pozzo sulfureo, bruciore, ustioni, lezzo, putrefazione! Oh, schifo, schifo, schifo! Si può vedere come va il mondo anche senza occhi. Guardalo con le orecchie. Vedi come quel giudice apostro fa quel ladruncolo? Ecco, una parola all'orecchio, si scambiano i posti e... Opla! Qual è il giudice? Qual è il ladro? Hai mai visto il cane d'un contadino abbaiare al mendicante? E il poveretto che se la dava a gambe davanti al bastardo? È lì che avresti potuto vedere il grande emblema dell'autorità. Ad un cane in carica si ubbidisce! Aguzzino corrotto, ferma quella tua mano sanguinaria! Perché fustichi quella puttana? Scopriti tu la schiena! Tu fuggi dalla voglia di farle proprio quello per cui tu la stai fustando! Nessuno è colpevole. Nessuno, dico. Nessuno.